Nuova Escile contro Don Ginos AB chiudono il palinsesto per la quindicesima giornata della Champions Cup Open entrambe già qualificata la seconda fase non resta altro che provare a migliorare la propria posizione in classifica parte forte il Nuova Escile è all'ottavo minuto Poddie dalla distanza insacca le spalle di Mastio ed è 1-0 per il Reds sul versante opposto ci prova Carboni Sisto con un grande intervento salva il Nuova Escile e su questa incomprensione tra Marras e Mastio arriva il raddoppio per il Nuova Escile Nuova Escile 2 Don Ginos 0 al decimo della prima frazione al diciottesimo il Don Ginos accorcia le distanze Carboni si libera dalla marcatura di Cogoni e con il destro non lascia scampo a Sisto la squadra ospite continua a spingere con questa occasione Carboni serve al centro per Muru ma è decisiva l'uscita di Sisto sui piedi dell'attaccante termina la prima frazione di gioco Nuova Escile avanti di misura sui Don Ginos all'iniziale vantaggio di Poddie e all'autogol di Marras risponde al diciottesimo Carboni ad inizio seconda frazione occasionissima per il Nuova Escile ma Marras salva tutto sulla linea ad un passo dal pareggio Don Ginos con Carboni che non trova lo specchio al trentasettesimo su questa conclusione di Cogoni respinta da Mastio arriva il tappin vincente di Poddie doppia età personale per il numero 20 3 a 1 per il Nuova Escile un minuto più tardi ancora segno il Reds Masida va via sulla fascia mette al centro Poddie non ci arriva ma ci arriva Onano che con il mancino non perdona 4 a 1 Nuova Escile sui Don Ginos il Don Ginos prova ad accorciare le distanze con Pili che va alla conclusione con il destro palla che termina di poco sul fondo al quarantaseiesimo il Don Ginos accorcia le distanze con questo raso terra di Pindus che passa tra le gambe e si insacca le spalle di Sisto ancora il Don Ginos pericoloso con questa punizione di Pili larga di poco sul fondo e allo scadere proprio al tramonto della seconda frazione Agnesa dalla lunga distanza sorprende tutti anche le telecamere e in collaborazione con Poddie fissa il risultato sul 5 a 2 finale il Nuova Escile porta a casa i tre punti volando a quota 20 in classifica Chica